Gravità, filastrocca semileggera. Talora mi affaccio divertito sulla piazza del cuore, col suo traffico impazzito di illusioni d'amore. Come fanciullo con l'aquilone, gaio a ogni guizzo di vento, a secondo l'aerea vibrazione appeso al filo del momento. Se poi corrente avversa, frustra ardite acrobazie, è che senno mi attraversa a smorzare i nani fantasie. Rovina a terra il cervo volante, orbato del vento portante, e io maltrattengo contrarietà davanti a questa forza di gravità.